Dirigiti ai Canyon, l'avamposto ci aspetta! Allora, io sono qui. Tu dove sei? Sono in ritardo, scusa. Le cose sono un po' loco con la fiesta della luna in arrivo. Aspetta un momento. Cos'è la fiesta della luna? Stasera c'è la luna piena. Al resort ci sarà una fiesta organizzata da Horizon che durerà tutta la notte. Ho pensato che potremmo partecipare. Adoro le belle feste. A te e al resto del Messico. No, siamo pronti! Scusa se sono in ritardo, ma tu e Jay siete difficili da raggiungere? Dov'è Jay? Sto solo seguendo l'aereo. Penso di esserci quasi. Evviva! Appena in tempo! È bello vederti, Jay! Ora, tutti a Playa Azul! Forza! E che succede a una festa della luna piena? La gente celebra lo splendore della luna, ovviamente. Ci sono fuochi d'artificio, musica e balli fino al sorgere del sole. Allora, piccoli miei! Il sole sta calando. La luna ci mostra il suo volto più bello e Radio Classica sta volando a Playa Azul per la fiesta della luna. Ho messo scarpe comode per ballare sulla spiaggia fino all'alba. Mi unite a noi? Domani mattina andremo a ovest verso i canyon per cercare un avamposto acrobatico. Ma stasera... Fiesta della luna! Goditi la festa! Divertiti! Metà di queste persone sono qui per la festa, ma l'altra metà è venuta solo per vedere te. Ciao a tutti! Voi portate la luna piena! Io porto la grande stella! So che non ti serve aiuto per intrattenere una folla, ma per precauzione ho allestito uno spettacolo pirotecnico per te. Boom! Non preoccuparti, fanno il tipo anche per te. Oh cavolo, io adoro le parate! Anche se sono sempre un po' lente, non trovi? Immagina se avessimo qualche cavallo in più sotto tutti quei fiori. Buongiorno! La festa non è ancora finita! Spingiamo al limite questo carro! Sono andato a preparare qualche acrobazia. Vediamo di cos'è capace questo carro. Sì! Rivellatore di velocità! Questo carro è veloce! Radio Eterna! Che serata! Ma per qualcuno la festa non è ancora finita. Il carro allegorico della parata Horizon è veloce! Proprio come il bel giovanotto che ieri sera alla festa ha detto Hola! E poi è scappato. Si ricorda di me! Si ricorda di me! Sentito! Equipaggio aereo in attesa! Tutto è pronto per il salto del canyon! Salto del canyon? Non puoi guidare una cosa del genere a Horizon e non testarla su un segnale di pericolo. Diamoci dentro! Bravo! È pazzesco! Cosa ti avevo detto? Horizon risveglia la follia che c'è in noi! Buona fortuna! Ok! Ci siamo! Colpisci il segnale di pericolo! L'idea migliore di sempre! Grazie!